Dante ci sta aspettando. Ciao Rila, come stai? Ciao. Ciao ragazzi, lui è blessed, molto bene, molto bene. Maestro, maestro. Io ho fatto strada come se fosse casa. Allora, apparentemente lui è il suo primo pezzo, gli ho scritto delle robe, mi sono fatto ispirare da varie cose. Mi rimetti la base quella che ci siamo scambiati? Sì, secondo me dovrebbe iniziare tipo così. Io mi chiamo blessed e qualora non si sapesse, qua tu devi fare ce l'ho scritto in testa, blessed, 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 per chi non lo sapesse, blessed, forse blessed, bassano il volume, chi lo alza, Heimer. Ho la mentalità open. Heimer! La facciamo a un lato magari. Non so se sono un man, un spider. Un man? Perché sarebbe Spider-Man, no? Tu l'hai visto mai il loro spazio? Sarebbe l'uomo ragno? Aspetta, rimandalo dall'inizio della stropa. Spider. Io pensavo a sta roba. La prostituzione è come il carcere, minorile. Bello. Ma perché ti spiazza? Dipende sempre cosa gli metti prima dopo, però se parti con questa roba qua... Ho una connessione poco stabile, signorile. Bello. Con me nessuno è salvo, come sottile. La cosa che secondo me dovrebbe essere la base è che poi tu queste robe qua, cioè te le senti tu e Riccardo? Chi è Riccardo? Tu. Ah, blessed, sì, scusa. No, poi tu considera che con la produzione tutto è figo. Già questo, che è un foglio, già questo è una bomba. Allora, stiamo andando poco prima dell'attacco. Ok. Ce l'ho scritto in tasta blessed, per chi non lo sapesse. Buona, per me. Vogliamo fare le doppie di blessed, blessed, blessed. Quindi dopo? Allora, quindi è... Abbassano il volume chi lo alza, aimer. Ho la mentalità open, aimer. Non mi ricordo più se sono man, spider. Tucco per la pace dall'eyeliner. Uuuuh, buuuuh, buuuuh, siii, dai l'eyeliner, dai l'eyeliner, dai l'eyeliner. Dai, dai, questa è una bomba. Mettila, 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 metti questa merda. Hai capito? Droppa. Droppa questa merda. Tucco per la pace, pigne, l'eyeliner. Ok. Io Riccardo lo sto aspettando. Chi? Riccardo. Blessed. Ah, blessed. Blessed. Buon came you. Ciao. Ciao, ciao.